Potrei scriverti tantissime parole, ma non saranno delle lettere messe assieme a farmi sentire di nuovo le tue labbra sulla mia guancia. Quando hai bisogno di me chiamami, che li prenderò a botte io. Così mi dicevi, e vorrei che lo facessi ancora. Non sono perfetta, Ricky, lo so. Sono stata assente. Ho rischiato la vita per 3 anni togliendoci tempo per stare assieme. Però non ti ho mai lasciato. Non ho mai pensato di lasciarti. E sono sicura che neanche tu avresti mai voluto lasciare noi. Forse eri troppo concentrato a proteggere gli altri e non ti sei protetto abbastanza in quel maledetto giorno. I tuoi gesti valevano più di 1000 parole, Ricky, ed io ho solo paura di dimenticarti, di dimenticare i tuoi abbracci e di non sentirmi più come mi facevi sentire tu. Sei il regalo più bello che mi sia mai stato fatto. Tu mi hai vista nascere ed io ti ho visto morire. Ma le cose belle non si vivono, bensì si sentono. Quindi fatti sentire, Ricky. Prenditi il tuo tempo. Io ti aspetto e se non ci metterai troppo, ti aspetterò tutta la vita. Dimmi dove ed io mi farò trovare. E poi rimarrò lì per sempre, così se e quando vorrai potrai ritornare da me. Ti prego, Ricky, stringimi, abbracciami, baciami e dimmi ancora che sono la tua piccolina. Te lo prometto che io vivrò per te, vivrò per noi e vivrò per il nostro amore. Fai buon viaggio, piccola grande aquila.